Che cosa? Super passettino! Ma non devi andare così! Non devi andare ancora! Pronti? Dai! Oh no, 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 no! Dall'altro si può fare l'amore! Si è andata sotto con la pallatore! Vediamo! Vieni! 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 Quando sei fuori da piazza, il non se mi ha scelto. Vieni! Qualche sono più semplice? Mi raccomando! Buon car. Siamo di dire, la barra di qua! Vieni! Vieni! Guardami! Brava! Guarda la barra! Guarda la barra! Guarda la barra! Guarda la barra! Vieni! Guarda la barra! Brava! Guarda la barra! Vieni! Guarda la barra! la terra che ti faccio la palla sicuramente è sbagliata la palla risolverà oh, dal passo verso l'alto e fai la palla bravo, non mi metto non mi metto, non mi metto non mi metto se invece quando mi metto la palla è sbagliata la palla è sbagliata la palla è sbagliata capito? via bravo, buon caldo pensa forte basta solamente controllare vieni bravo, bravo vieni vieni bravo vieni vieni bravo con calma con calma senza forza respira vanno fuori bravo se la mente continua l'alto quando andassiamo di fuori eh vieni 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 bravo vieni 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 guarda sempre la banda non la impatti vieni sotto vieni dove è? si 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 si